Dove riposano i poeti guerrieri? Quando la notte arriva a togliere con luce vorace la loro voce, il calore per le genti e le madri, i padri di famiglia, la casa e il cuore. Mio nonno tenero e lavorò una vita, 4 figli, il pane e una tavola. Lento scivola l'andare di una pala, operaio silenzioso non ha mai odiato il padrone, il suo muso, il gomito consumato. Mio nonno esule di se stesso, puro e ingenuo, furbizia e non lo scosse o sedotto, incattivito lui, abbigliato alla terra e al dialetto magro. È una scia che si ripete, la mia Calabria che non si difende, è solo cuore. La mia Calabria che odiai in gioventù, scalcinata nel mio sonno irrequieto, vittima arresa, l'odiai forte e mancava il grugno, la rivalsa, l'ardore. E questa terra è martoriata, i saggi rilegati, derisi e soli, i figli che emigrati e non te lo dicono ma piangono la notte per le parole non dette, per l'odio ai padri arresi. Le bestemmie, il rancore sordo, per l'ignoranza secolare, le file imposte da saltare, i parcheggi improponibili. Madri e padri che sono a madonne, madonne inganni e son devoti. I figli di Calabria andarono via, storpiati e muti, la morte al cuore. Calabria per loro non è una parola, è un amore incompiuto. E io, e che forse, e io che andrò via perché come mio nonno un tozzo di pane, il sudore, oppure una donna, la poesia, un rosso cielo. Però di tenera Calabria sarò vestito, in divisa, l'accento, lo sguardo, agghirlato a feste mancate, come i secoli di Calabria uccisa e dimenticata. E non dimenticherò mio nonno, chi sono io, la terra che amo, perché è un dipinto meraviglioso che non ha mai trovato una mostra. Poi non dimenticherò i poeti guerrieri, che qui e per sempre dimorano eterni, e ne sono i padri. Passo il mio